Io vi do il mio benvenuto ovviamente a questa serata che è l'anno scorso di una celebrazione del territorio e invece quest'anno è una celebrazione e una relazione. Noi vabbiamo a raccontare le nostre suggestioni, i versi, le fotografie, il cibo nella serata dell'anno precedente e da qui ci ha scattuto qualcosa di completamente nuovo. In quest'anno vi raccontiamo come da delle piccole del territorio siamo arrivati a fare un lavoro che ha messo in connessione punti della cultura italiana e punti della cultura russa. Secondo me io sono molto amante e una grande estimatrice della letteratura russa, per me è un onore, una grandissima, immensa gioia poter ascoltare i miei versi tradotti in russa. Io ora lascio la parola ad Alessandria per una sua piccola introduzione per il suo dire che la serata si svolgerà con le migraziose, le migraziose, le migraziose, le migraziose musicali, suonerà la sua natura, la sua natura, la sua natura e la sua natura, la sua natura e la sua natura, quindi un verso italiano e a seguito la sua natura di Alessandria e la sua natura. La mia poesia moderna italiana si è allontanata un po' dalle forme tradizionali di poesia. E questa è la sua bellezza, ma anche la sua pubblicità nello stesso tempo. Monica è come un visuio, da lui si svolgeva informazioni, poesia. Monica, noi parliamo di Monica come un vulcano visuio, cioè lei esplode la poesia, le idee. Non siamo capace, noi abitiamo nella pianura e siamo tradizionali. Ma non c'è un'altra strada, bisogna trovare altre forme, se io trattavo con la lettera, le poesie, allora voi penserete che uno dei due è sempre azzito, no? No, lui adesso ha raccontato un po' sulla tecnica della traduzione che abbiamo, diciamo, sviluppato in questo tempo, no? Ha detto che io ho tradotto i tuoi testi proprio alla lettera, no? Lui, certamente alla lettera non è che capisce grand'è, ma faceva la sua idea del testo. Dopo ci siamo incontrati, ci siamo sentiti con Monica, e lei faceva i suoi commenti, il suo verso e poi anche spiegava l'idea della sua opera e dopo lui verificava praticamente quello che ha capito lui con quello che pensa Monica. Vittorio Stefano ha spiegato adesso alcuni elementi che, come ha tradotto. C'è alcune poesie che ho tradotto come sono le poesie, come si chiama? Liberi, versi liberi, ecco. Le ho lasciate così, versi liberi. invece tanti di questi ho proprio dovuto dare il ritmo e la rima secondo la tradizione russa che esiste ancora in letteratura. Grazie a tutti. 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 Mi hanno chiesto di misurare le parole affinché rimanessero avvolte dal mistero. Mi hanno chiesto di uscire dal mio tempo per entrare in più non tempo. Mi hanno chiesto di parlare con un'altra voce che non è la mia voce. Mi hanno chiesto di sentire ciò che io non sento. Mi hanno detto che non sono un dono. Per questo solo ho davvero pianto. E poi ho scritto ancora. La poesia non conosce un tempo sbagliato. La poesia non conosce un modo sbagliato. La poesia non conosce un sentire sbagliato. La poesia non è pensiero. Non racconta i frutti. La poesia dona i suoi frutti. E soltanto i suori. Altro non può donare. Mi hanno chiesto di uscire. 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 Come se il mio sangue sborresse della linfa degli alberi che lambiscono a un cielo perso. Come se la mia saliva fosse la saliva dei randaggi che sbavano sui campi incontri. Come se io fossi latte, ballerini nelle mammelle delle mucche assolte e urina del pastore distratto nutrimento di un pascolo selvaggio. Come se il tutto fosse indissolubilmente unito. Come se l'uomo fosse già divino. Grazie. La miseria. Sono proste secche di panni e abiti consunti. Sono mani ruide, ma non chiamate miseria. La miseria l'ho conosciuta io, l'ho conosciuta da vicino. Vestiva in abito da sera e mi cingeva i fianchi. Brandiva donne misteriosi, mi scuolava i sogni, parlava lingue di fuoco e mi inceneriva il cuore. La miseria l'ho conosciuta laggiù dove una madre non sa amare un figlio, dove un uomo sfila la cintura e patte la carne tenera e poi ride, ride, grasso, per la sua illusoria potenza che ingonza la miseria umana. L'ho conosciuta nel tradimento delle mani bianche di cera, nelle sue carezze abrasive, nelle mille notti insomni e nei giorni addormentati, sui cuscini franici e negli occhi asciutti e nella pompa. L'ho conosciuta. L'ho conosciuta. L'ho conosciuta. L'ho conosciuta. L'ho conosciuta. L'ho conosciuta. E quante 1 L'ho conosciuta. L'ho conosciuta. Sempre di notte, quando d'anima va, d'anima, ai bordi del sole, perché al di là, al di là di sempre capire, l'incertezza è un'isola felice. L'amuse, l'amuse, l'amuse. L'amuse, l'amuse. L'amuse, l'amuse. L'amuse, l'amuse. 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 quando ritrova una luce fiocca nuota irrequieta, una torrente di parole. Ride di me la notte, quando un sogno è inatteso misteria e la mente discinta su di esso si ingarbuglia. Potrebbe tremare la terra, aprirsi un varco sotto i piedi, potrei essere risucchiata, fagocitata, poi sputata. Potrebbero ardere le pareti, incenerirsi di corpi. Nel crepitio della fiamma l'anima perpetua si ancorerebbe alla vita, perché io scrivo la notte. Io пишo. Quando, при luna in свете, плыву в потоке слов e тянет свои сети небесный rivolò, смеется, tихо, небо, на sgorblенную мою превращает небо in мой разум солнечный. Vdru sclipnulli vorota, открылось viesda sna, tam, за pavorotem, весna, весna, e tихo, без istereg, v'lisnòi gluši, d'usha sasla da verga. E mi gluši, a utro, v'sio, сначала, слова, слова, a za okno zbucano, mamma. Il poeta Distinda luda del secco, voce di luce all'ombra di se stesso. Poeta, chiamate, scopri, poeta ulavera misli e слова. Какой божественной полу. I frutti Sono un albero, produco frutti, non posso farne a meno. Gioisco quando il mio frutto disseta, gioisco quando il mio frutto sazza, gioisco quando il mio frutto amaro bagna la bocca dei pianti, gioisco quando il mio frutto appassito risveglia un dolore stanco, gioisco quando il mio frutto non è morto, quando è assaggiato, sputato, poi gentato. Gioisco perché sono un albero e produco frutti, senza cuori di quesite. JABLONI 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 «И радость, когда мы плотно откошены, Вросшим прочь, как будто камень душно!» «Я яблочий, внизу плавных, Жду рассвета, и от садов, выгрызду ответа!» Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.